Dalla Russia al Polo Nord, una gamma sconfinata di colori, ma l'Italia, ma l'Italia è un'altra cosa, è quella cosa che sta qui nel cuor. Dalla Svezia all'Equador, dal Brasilia all'NLC, una gamma sconfinata di colori, ma l'Italia, ma l'Italia è un'altra cosa, è quella cosa che si chiama Amor. Bella Italia, amate sponde, pur ti torno a rivedere, trema in petto e si confonde l'alma oppressa dal piacere. Tutto quello che vedete è meraviglioso, perché l'Italia è il paese più bello del mondo, ma siccome io sono obiettivo non ve lo dico, lo vedrete da voi. Vi ho portato apposta per farvi vedere. No, quello non è papà, è innamorato di te, vede suo padre in ogni uomo. Grazie, buon viaggio. Buongiorno. Buongiorno. I passaporti, per favore. I passaporti, Ingrid. Mamma, mi dà una caramella? Ecco, questo è il mio e i bambini sono segnati sul passaporto di mia moglie. Grazie, regola. Ecco, su, prendi. Tu niente, basta caramelle. Poi ti vergogna a metterti costume da bagno. Questa è l'ultima, Ingrid. Poi ti prometto non ne mangerò più per tutta la vacanza. Sì, sì, anche lui. Caramella. Sì, sì. Grazie. Te la scanta, papà. Pappi, a me. Vuoi un cioccolato? Sì, il passaporto di cioccolato. Signor di noi vuole accomodarsi un momento in ufficio? Sì, vengo subito. È una semplice formalità. Giuseppe, qualcosa non va? Tutti i documenti sono in regola. Speriamo non vogliono mettere la mussa di buola al cane. Scherzavo con mia moglie. Come io? Speriamo non vogliono mettere la mussa di buola al cane. Prego, da questa parte. Signora, per cortesia, si accoste sulla destra che entra il traffico. Sì, subito. Ma che volete da me? Ma dove andiamo? La mia famiglia mi sta aspettando. Su, avanti, avanti. Mia moglie, i miei figli. Papi, papi, lìci, papi. Piantala con questa mania di papà.